Mamma mia, Rine, ma quando comincia questa tombola? Ma io mi assaggia, ecco, mi si è appiattato il cuore a questi scalini. Ma si, ma ora cominceranno. Senti, prima ha suonato la banda. Ecco. Ora si fermano, ora comincia la tombola. Ma ora sono 200 anni. 200 anni di che? Che suona la banda. Mamma mia, quanti anni sono? Che sono tutti i corsi dei citroni? Ma si sono tutti in osaggio. Senti, comunque a me, lo sai che mi interessa? Mi interessa questa tombola. Ecco. Ti ha detto chi è? I zippiti? Ma che sono gli zippiti? Ma non lo so, che numero hai gli zippiti? I zippiti sono 11, 11. Ah, 11. Sono tutti zippi uguali, uno e uno. 11, no, ne ho tengo 11. Citta poca, vuoi dire, tu non mi fai senti niente. E se facessi quella quaterna, sarei contenta di venire quella cosa, che a me piace assai. Sì. Ti ha capito? Vedesci qua zippo. Le piattole. Ma che so? Le piattole allora che so? Ma tu non siete, sì. Ma che so, com'è che ti resta tombola così strada? 44, 44 sono le piattole. Ma non dici i numeri, basta, sanno Antonio Mecco. Ma non a segni siamo abituati così, eh? Ma che ci sta lì a segni da vedere i miei parenti? Da vedere ci sta o tante cose belle. Dici, dici. Ma da sentì sta veramente la banda. Ecco, sta la banda. La banda, credi bene, è una banda, secondo me ne la invidiano agli altri mesi. È una banda soprana. È soprana. Che se è vero, quasi, ha suonato proprio bene. Oh, zitto pochino. Zitto, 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 zitto. Che sta a dirci? I cucitti. I cucitti. Non, i pilozzi. I pilozzi. I pilozzi. 55. Ah, i 55. Perché devo che gli ho riccioletto lo zio, hai visto? Beh, figli a me ne mai ne passi, ne posso evitare. Ma che ne faccio la 55, sono i pilastri. Ma se non è la patina, non è. La banda musicale Città di Segni Eugenio Blonksteiner festeggia i suoi 200 anni di storia con un gioco a tomboletta, con Rita, Marilena, Intogna. Vi aspettiamo numerosi lunedì 18 luglio alle ore 21.30 in piazza Santa Maria a Segni. E le sorprese non finiscono qui. Sabato 30 luglio, Paolo Fresu o Marzosa, Eros. Grazie a tutti.